Buongiorno, benvenuti al Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Tantissime le notizie di cronaca dal Veneto. Fra poco andremo a Padova, dove c'è stato l'ennesimo episodio di violenza ai danni di una donna. Tante le notizie da tutto il territorio, poi l'attualità, poi ovviamente tutto quello che riguarda il Veneto. Abbiamo anche la possibilità poi di avere ospiti in studio, collegamenti con i nostri giornalisti per tutti gli aggiornamenti del caso, ma partiamo da una bella notizia di sport, perché il volley veneto è ancora sulla vetta, diciamo, italiana. Porro per Jordan Larsson, Murata da Raffa Folì, la chiude lei, 15-8 al tiebreak. Imbattibili. La trasferta di Monza regala alle Pantere di Lemoco il quinto scudetto, quarto consecutivo di una storia che in 10 anni ha visto Conegliano conquistare la bellezza di 19 trofei. Avanti 2-1 nella serie, era in palio il primo match point e le ragazze di coach Santarelli hanno agguantato subito l'occasione, cogliendo il terzo titolo stagionale dopo la Supercoppa e la Coppa Italia. Contro un'avversaria agguerrita come Monza, che aveva sorpreso Limoco in gara 1 vincendo al Palaverde, ci è voluto un altro tie break per arrivare al traguardo, dopo che le squadre avevano conquistato 2 set a testa. Poi la festa finale, che ha un sapore particolare per la superstella Paola Egonu alle ultime battute con la maglia giallo-blu. Ora l'ultimo passo è la finale di Champions del 22 maggio contro Istanbul, quello che i tifosi sperano possa essere l'ultimo regalo della Pantera delle Pantere per la sua Conegliano. Ovviamente un grande applauso a questa grande squadra. Adesso però cambiamo decisamente argomento, entriamo nella pagina della cronaca. C'è stato un tentato omicidio a Padova, andiamo subito a vedere cosa è successo. Ha afferrato il coltello da cucina e l'ha colpita alle spalle mentre stavano discutendo all'interno del loro appartamento in via Beato Cafasso, nel quartiere Arcella di Padova. Non voleva che la loro storia d'amore finisse, un amore malato, ossessivo per Stefano Fattorelli, 51enne, finito in carcere ancora una volta per aver usato violenza nei confronti di una donna, una 50enne infermiera padovana con cui stava divorziando. Non è la prima volta che l'uomo è coinvolto in un fatto di sangue, è pluripregiudicato per omicidio e stalking. Nel 1999 a Grezzana, nel veronese, Fattorelli uccise con 33 coltellate l'ex compagna dell'epoca, Vilma Marchi. Per questo omicidio era stato condannato a 12 anni di carcere, ma ne aveva scontati 6. Poi era stato condannato per stalking nel 2011 per aver minacciato e perseguitato una psicologa 54enne conosciuta mentre era in carcere, con cui aveva iniziato una relazione. Fattorelli era tornato così nuovamente in cella. Una volta uscito di prigione aveva iniziato una nuova vita e poi aveva conosciuto quella che sarebbe diventata sua moglie, che ieri, in preda alla rabbia, ha accoltellato alle spalle durante l'ennesima discussione. Il tentato omicidio è avvenuto nell'appartamento che avevano condiviso per un po' di tempo all'Arcella. Un rapporto che era finito, lo testimoniano anche i messaggi che l'uomo scriveva su Facebook lo scorso 20 aprile. Ieri la donna era andata lì per chiarire, conosceva il passato del suo ex, ma non pensava che potesse nuovamente arrivare a tanto. Colpita alle spalle ha iniziato a urlare disperata. Le sue grida hanno allarmato i vicini, che hanno immediatamente chiamato i carabinieri. Quando sono arrivati in via Cafasso, i militari hanno trovato la donna riversa a terra e ferita. Portata in ospedale, è stata sottoposta ad un intervento chirurgico. Le sue condizioni sono stabili, non è in pericolo di vita. Stefano Fattorelli ha tentato la fuga in strada, ma è stato bloccato e portato in caserma, poi arrestato ancora una volta. Avremo poi notizie fresche dalla nostra redazione padovana su questo ennesimo caso di violenza, di certo non l'ultimo purtroppo di questo anno, che è cominciato davvero male sotto questo profilo. Adesso ancora cronaca, andiamo nel veneziano, dove una neonata di Chioggia è ricoverata per emorragia cerebrale nel reparto di terapia intensiva.
Lotta tra la vita e la morte, la neonata di 5 mesi di Chioggia ricoverata nel reparto di terapia intensiva pediatrica dell'ospedale di Padova per un'emorragia cerebrale. Al momento il magistrato non ha ipotizzato reati né indagato nessuno, ma sul caso di cui si stanno occupando i carabinieri di Chioggia è stato aperto un fascicolo. La bimba continua ad essere sedata e a seconda di come andranno le prossime ore i medici valuteranno se ridurre o meno la sedazione per vedere la reazione. Nel frattempo i carabinieri stanno cercando di capire quale sia l'origine dell'emorragia e hanno ricevuto l'incarico di sentire la madre e i familiari per ricostruire cosa possa essere accaduto prima che la piccola arrivasse al pronto soccorso di Chioggia. Non aveva segni evidenti che potessero far pensare a una caduta, a un colpo accidentale o un gesto violento nei suoi confronti. Aveva febbre, convulsioni e vomito. I medici hanno cercato di stabilizzarla, ma lunedì verso le 18, visto l'aggravarsi della situazione, hanno deciso di trasferirla a Padova con l'elisoccorso. Tra le ipotesi al vaglio dei carabinieri, anche quella che la neonata possa essere stata sottoposta allo scuotimento, anche involontario, ma che in un bimbo così piccolo e delicato può portare gravi conseguenze, anche letali. La muscolatura del collo infatti è tenera e un gesto così potrebbe far sbattere ripetutamente il cervello contro la scatola cranica, provocando danni gravissimi. Ci arriva ora una notizia dall'ANSA riguardante il tentato omicidio di Padova. Non sarebbe in pericolo di vita la 51enne accoltellata nella sua casa padovana dall'ex convivente. Ci fanno sapere i colleghi dell'ANSA che dopo averla colpita alla schiena l'ha lasciata a terra gravemente ferita. La conferma arriva dai sanitari padovani. L'operazione effettuata sulla donna per ridurre i danni provocati da una delle coltellate, quella che l'ha raggiunta alla schiena, è riuscita perfettamente. A dare l'allarme era stato un vicino di casa che dopo averla soccorsa aveva avvertito i carabinieri. La donna abitava in quell'appartamento solo da pochi mesi. Poi avremo modo di approfondire ulteriormente questa vicenda. Adesso andiamo in provincia di Vicenza invece, perché è stata denunciata una persona che ha estratto un coltello dopo il furto del portafoglio. Trissino, un cittadino di origine moldava di 21 anni, è stato denunciato dai carabinieri per minaccia aggravata e porto abusivo di oggetti atti ad offendere. Lo stesso denunciato aveva richiesto l'intervento dei militari dichiarando di aver subito il furto del portafoglio. Il giovane si trovava all'interno di un locale della zona verso le 2 di notte. Ai carabinieri Moldavo aveva dichiarato che a sottrargli il portafogli erano stati alcuni sconosciuti che nel frattempo si erano dileguati, ma aveva affermato l'intenzione di farsi giustizia da sé, prendendo un coltello tipo stiletto della lunghezza di 7 centimetri. L'uomo è stato bloccato, accompagnato in caserma e denunciato all'autorità giudiziaria. Restiamo in provincia di Vicenza, ma andiamo a Bassano, dove questa notte è andato a fuoco il plateatico del bar della stazione dei treni. Incendio nella notte al bar della stazione ferroviaria di Bassano. I vigili del fuoco sono intervenuti intorno alle 3:30 per spegnere le fiamme che sono divampate nel plateatico del locale che si trova nei giardinetti lungo il primo binario. A causa del rogo si è deformata la copertura della pensilina e l'arredo è andato danneggiato. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei tecnici, dei vigili del fuoco e dei carabinieri intervenuti sul posto insieme al gestore del bar. Le operazioni dei pompieri per il completo spegnimento delle fiamme e la messa in sicurezza della struttura sono terminate poco prima dell'alba. Anche qui la nostra redazione si sta occupando di capire che cosa è successo, quali sono le cause, se c'è ovviamente una matrice dolosa o se sia stato un banale guasto, magari di natura elettrica. Quindi poi nel TG Bassano di questa sera ne sapremo di più. Restiamo a Bassano per un blitz della finanza sulle cosiddette aziende apri e chiudi. Confiscati oltre 330.000 euro. Questo è il risultato del sequestro preventivo nei confronti di 3 soggetti di nazionalità cinese per mano dei militari del comando provinciale della Guardia di Finanza di Vicenza. Più di 300.000 euro, somma equivalente all'imposta dovuta sulla base dell'omessa presentazione di ricavi in capo a 2 ditte tessili. Ed è così che le fiamme gialle del gruppo di Bassano del Grappa hanno scoperto l'ennesima azienda cosiddetta apri e chiudi grazie ad un'attenta attività di intelligence. Un modus operandi questo ripetuto con entrambe le società in questione. Le attività investigative hanno inoltre consentito di rilevare la mancata documentazione contabile, oltre che l'irreperibilità del titolare.
Ora noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria, voi state con noi perché torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al Focus TG, siamo in diretta in onda anche oggi per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo nella pagina della cronaca, tantissime le notizie come sempre da tutta la regione, notizie che le nostre redazioni hanno raccolto nelle scorse ore, hanno già preparato i servizi per il TG, cosiddetto TG di pranzo. Andiamo avanti con la cronaca, andiamo nell'Alto Vicentino dove il dirigente di una squadra di hockey ha dato una testata all'arbitro e ha ricevuto un daspo di 5 anni. Non potrà accedere alle manifestazioni sportive per i prossimi 5 anni il dirigente che ha colpito l'arbitro con una testata. Non è infatti rimasta senza conseguenze l'aggressione subita dall'arbitro federale sabato 30 aprile al termine dell'incontro di hockey su pista di Serie A che si è svolto nel palazzetto dello sport Palalido di Valdagno. Al termine della manifestazione il dirigente di una nota squadra sportiva avrebbe aggredito, a quanto si apprende dalle ricostruzioni della questura, nei pressi degli spogliatoi, il direttore di gara sferrandogli una violenta testata. L'autore della violenza è stato subito individuato ed identificato dal personale dell'Arma dei Carabinieri presente sul posto. L'arbitro, soccorso e portato in ospedale per le gravi ferite al volto, ha riportato una prognosi di 19 giorni. In base agli accertamenti condotti dalla Digos di Vicenza, la condotta del dirigente è stata ritenuta tale da porre in pericolo la sicurezza pubblica in occasione di manifestazioni sportive. Pertanto il questore Paolo Sartori ha disposto nei confronti dell'uomo un decreto di divieto di accesso alle manifestazioni sportive per la durata di 5 anni. Ci spostiamo ora nell'Alta Padovana, vi ricorderete la vicenda della pensionata travolta e uccisa da un'auto pirata a Cittadella. Ebbene, le indagini stanno proseguendo e pare che il cerchio si stia stringendo attorno al colpevole. C'è una pista ora che potrebbe portare i carabinieri alla persona che ha investito e ucciso Gabriella Beltramello. La pensionata, 73 anni, è morta dopo un intervento chirurgico e una notte dopo lo schianto, avvenuto davanti a Villa Giusti a Cittadella, a soli 200 metri dall'abitazione della vittima. Sull'asfalto era rimasto uno specchietto retrovisore dell'auto del pirata della strada. Il modello è stato individuato. Difficile dire che chi era alla guida non si sia accorto dello schianto. Si tratta di un Alfa Romeo Giulietta e, incrociando altri indizi e forse anche le immagini delle telecamere della zona, il cerchio a quanto pare si sta stringendo attorno a chi ha provocato la morte dell'infermiera in pensione. Altre informazioni potrebbero arrivare dall'autopsia disposta dal magistrato che sta indagando sull'accaduto e che si svolgerà nelle prossime ore. Lunedì sera uno schianto è costato la vita a una persona a Porto Gruaro. Vediamo se ci sono novità. Lo schianto, l'auto accartocciata. Erano circa le 22:30 quando Mauro Sarto, cuoco, 43enne originario di Caorle ma residente a Gruaro, ha trovato la morte lungo la tangenziale di Porto Gruaro, nei pressi di una stazione di servizio. Era alla guida della sua auto in direzione Trieste quando, secondo una prima ricostruzione dei carabinieri giunti sul posto per i rilievi, Sarto avrebbe invaso la corsia opposta proprio mentre sopraggiungevano un'altra auto e un furgone. Inutile il tentativo degli altri conducenti di evitare l'impatto, che è stato violentissimo. L'auto del 43enne è finita a oltre 100 metri di distanza in mezzo alla strada, completamente distrutta, mentre lui è stato scaraventato fuori finendo in mezzo alla tangenziale e morendo sul colpo. Il furgone è finito fuori strada, aperto in due, mentre l'altra auto poco più avanti. Immediato l'intervento dei soccorsi con i vigili del fuoco e i sanitari del 118 oltre ai carabinieri, ma ogni tentativo di salvare la vita a Mauro Sarto è stato inutile. Feriti gli altri due conducenti, ma senza gravi conseguenze. La tangenziale è rimasta chiusa a lungo per permettere le operazioni di soccorso. Sarto viveva a Gruaro con la mamma e la famiglia del fratello, con cui in passato ha lavorato come cuoco nel suo ristorante da Oddo. Ultimamente il 43enne lavorava in attività aperte durante la stagione estiva. Restiamo nella pagina della cronaca, ma cambiamo tema, parliamo dei furti, delle razzie, dei colpi che vengono messi a segno anche in questo periodo. Una cosiddetta spaccata è stata messa a segno a Selvazzano.
Una banda di professionisti organizzata e capace di mettere a segno il furto in pochissimi minuti. Nonostante i sistemi di allarme, le barriere davanti alle vetrine e le grida dei vicini, i banditi hanno colpito. E così per la seconda volta in un anno, alla Morbiato Racing Bike Sport, i ladri sono fuggiti con biciclette del valore di 10.000 euro l'una a Selvazzano, lasciando dietro di sé danni al negozio e le altre bici esposte per altre decine di migliaia di euro. Verso le 3 di notte un furgone ha sfondato la vetrina con la serranda, anche se c'erano i paletti anti-intrusione, hanno divelto tutto e hanno portato via una decina di biciclette. E noi ci siamo anche un po' attrezzati, nel senso allarmi, nebbiogeno, eccetera, eccetera, ma più noi ci attrezziamo, più loro dopo trovano il sistema per entrare lo stesso. La dinamica è simile, altri colpi nel Veneto si sono ripetuti in modo analogo, un furgone lanciato contro le vetrine, il botto e il furto avvenuto in pochi minuti. Tu lavori, ti dai da fare, dopo in 2 minuti ti portano via il sacrificio di tante ore di lavoro e di giorni di lavoro. Noi siamo sempre motivati perché il nostro lavoro ci piace tanto, i nostri clienti ci danno soddisfazione, i marchi, le aziende lo stesso, però uno si fa anche delle domande perché dice sì, ogni anno mi portano via X euro, 100.000 euro tra danni e valore economico delle biciclette. Io stanotte ho dovuto dormire qua perché non sono riuscito a ripristinare le vetrine perché hanno scardinato tutto, allora uno si fa delle domande, vale la pena, non vale la pena. La forza di volontà e dare un segnale ai clienti e il negozio, poche ore dopo, è già aperto e sistemato. All'interno tutto di nuovo in ordine, biciclette esposte e la parete con i capi d'abbigliamento risistemata, ma l'amarezza è tanta. Cerchiamo di non deludere nessuno, sicuramente questo fa parte anche del nostro DNA, però anche così, sai, arrivare qua, cioè, trovi anche il lavoro di per sé è sempre difficile. Comunque noi sicuramente non molliamo, però vorremmo lavorare anche in un sistema di sicurezza maggiore. Non ci sono solo i furti di biciclette nel Padovano, nel mirino dei ladri anche pezzi di ricambio per automobili. Fanali delle auto razziati a Vigonza dopo gli episodi avvenuti a gennaio a Selvazzano e a marzo a Loreggia. Altri raid sono avvenuti a Cadoneghe, Villafranca e ora in via Lombardia nel quartiere degli Alpini a Vigonza. I ladri hanno fatto razzia non solo di fanali delle auto ma anche di pezzi di ricambio forse da immettere nel mercato nero. L'episodio di Vigonza, comune in piena campagna elettorale, è stato commentato dal candidato sindaco del centrodestra Gianmaria Boscaro, che ha colto l'occasione per chiedere il potenziamento della videosorveglianza della zona e per rilanciare l'opportunità di collegare il sistema comunale di telecamere con la centrale operativa della questura di Padova. È un furto davvero odioso quello messo a segno a Fontaniva. In un supermercato spariscono i beni destinati alle mamme in difficoltà, il cosiddetto carrello solidale. Un furto che lascia disgustati, quello andato in scena a Fontaniva. Ladri senza scrupoli hanno rubato i prodotti destinati alle mamme in difficoltà con i bambini piccoli. È successo alla Liper di Fontaniva. A lanciare l'allarme il centro aiuto alla vita che opera nell'Alta Padovana. C'è stato rubato il carrello della spesa solidale, dicono le volontarie, che assicurano che verrà ripristinato nei prossimi giorni, grazie anche alla solidarietà che hanno ricevuto da molti cittadini. Ladri in azione anche in provincia di Treviso, dove spariscono anche i ricordi di una persona mancata poco fa. Hanno portato via più che sia le fedi di mia mamma, gli orecchini, un collier, è una cosa più che sia effettiva perché è venuta a mancare un anno fa e adesso abbiamo trovato anche rovesciato quadri spostati, la cristalliera di liquori, abbiamo il telefono, avevano staccato il telefono, avevano fatto un po' di tutto e di più. Non c'è solo la paura, non c'è solo la sensazione di insicurezza, c'è la profonda amarezza di aver visto sparire i ricordi di mamma Flaviana, morta appena un anno fa. La brutta sorpresa per Paolo Campagnol si è materializzata domenica in questa abitazione di Via Vaglio a Monastier. Era fuori a pranzo, i ladri hanno agito in pieno giorno, evidentemente dopo aver monitorato i suoi movimenti. Al ritorno, poco prima delle 14, la mara scoperta. Hanno sforzato la parte del portoncino e abbiamo trovato la porta aperta così, tutto illuminato, e già qua c'erano già cassetti rovesciati e armadi aperti. La casa completamente messa a soqquadro.
Hanno messo male tutto quanto le carenze del salotto, e messo male l'anticamera, i stendini erano stati lanciati in camera, e aperto tutti gli armadi, delle coperte, delle camere, della stireria, e aperto tutto l'armadio dove dormo qui io, e hanno rovesciato tutto quanto praticamente. Ma il piano dei ladri non era terminato. Proprio di fronte hanno colpito un'altra abitazione, anche in questo caso residenti fuori a pranzo, come da copione attentamente studiato. Hanno eluso il cane da guardia arrampicandosi dalla grondaia e nonostante l'allarme scattato sono stati rapidissimi. Rubati soldi, gioielli, persino bigiotteria. Spariti in poco tempo, lasciando dietro di sé la rabbia e la rassegnazione, le stesse di Paolo Campagnol. Entrare, mi sembra ancora di vedere ancora tutto aperto, e sempre paura di trovarli ancora, e chiudiamo, ma non è mai una sicurezza perché entrano lo stesso. Sono scappati tra l'altro tramite i campi, abbiamo visto le impronte sul giardino, quindi chissà dove arrivavano e da dove sono entrati. Abbiamo ancora tante notizie di cronaca in questa edizione del Focus TG, però adesso facciamo una brevissima pausa pubblicitaria. Voi state con noi, torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo nella pagina della cronaca, abbiamo tantissime notizie da darvi da tutta la regione, ma abbiamo anche ospiti in studio. Sapete che nella nostra informazione abbiamo la possibilità di commentare, approfondire e dare anche notizie ovviamente in diretta sia di cronaca che di attualità, con la presenza di ospiti, amministratori e persone qui in studio con noi. È venuto a farci visita Riccardo Mortandello, primo cittadino di Montegrotto, che ringraziamo per il tempo che ha deciso di concederci. Buongiorno Sindaco, benvenuto. Buongiorno dottor Garavello, buongiorno a tutti. Sindaco, allora approfittiamo, apriamo una piccola parentesi nella pagina della cronaca. Abbiamo visto con il ponte del 25 aprile, poi il 1° maggio, prima ancora il ponte pasquale, che i veneti e non solo i veneti hanno decisamente voglia di aria aperta, di tempo libero, di divertimento, magari forse anche per dimenticare un po', per mettere da parte questi 2 anni e passa di tragedie che abbiamo vissuto. C'è stato un movimento turistico davvero importante in tutto il Veneto, proveniente anche dall'estero. Si sono rivisti i turisti stranieri in molte città, non solo a Venezia, che un po' è il traino regionale, ma anche in altre zone del Veneto. I Colli Euganei, le terme euganee, sono un'area decisamente a vocazione turistica. Com'è andata in questa prima parte della stagione, quindi? C'è da dire che nelle ultime settimane è iniziata la cosiddetta alta stagione per quanto riguarda il nostro territorio, e si è respirata un'aria veramente che ci riporta ai fasti del passato. Quindi si è avuto una percezione che la pandemia, per carità, è ancora in atto, ma si sta spegnendo, e l'arrivo di tanti turisti, sia italiani ma soprattutto stranieri, è stato proprio sotto gli occhi di tutti. Bastava girare al mercato settimanale del giovedì per sentir parlare in tedesco, magari un tedesco austriaco, un tedesco svizzero, francese. Quindi gli alberghi pieni, anche quegli alberghi che hanno deciso di mettere la sala da pranzo e da cena visibile dalla strada, si vedevano tantissime persone. Poi abbiamo avuto grandi novità, come la gestione di un albergo che si dedica al Family Hotel, con tantissime famiglie provenienti soprattutto dall'Italia. E poi c'è questa grande mission istituzionale, politica, coordinata dal Parco Naturale dei Colli Euganei, che è il riconoscimento MAB UNESCO per un territorio che ha voglia di ripartire, che ha tutte le caratteristiche per farsi valere, e che soprattutto con i dati che abbiamo visto negli ultimi mesi sta ripartendo alla grande. Ecco, spieghiamo ai nostri telespettatori cos'è il MAB UNESCO. L'ultimo grande esempio di questa strategia è quello legato al massiccio del Grappa, che appunto è entrato nella lista del MAB UNESCO. Che cosa potrebbe portare ai Colli Euganei e soprattutto come si struttura poi tutto questo percorso? È un percorso non semplice, noi stiamo iniziando, si sa che i risultati e gli obiettivi si raggiungono dopo anni di lavoro.
Cosa significa questo percorso? Significa essere riconosciuti come un sito con delle particolarità che lo caratterizzano, entrare in circuiti internazionali dove tanti turisti si rivolgono per raggiungere poi questi siti riconosciuti dall'UNESCO. Terme e Colli Euganei hanno delle eccellenze uniche, a partire dall'acqua millenaria di Montegrotto Terme fino ad arrivare a tutta l'offerta turistica dei Colli Euganei, enogastronomia, sportiva, religiosa e chi più ne ha più ne metta. Quindi è fondamentale iniziare questo percorso, perché come tutti i risultati ambiziosi che si vogliono raggiungere necessitano di risorse, necessitano di tempo, proprio per creare anche quella comunità euganea consapevole della bellezza del luogo in cui vive. Ecco, ricordiamo che il MAB vuol dire, tradotto dall'inglese, uomo e biosfera, ovvero sono zone, sono aree in cui il rapporto fra l'uomo e il territorio è di grande equilibrio. Questo per una zona turistica come quella dei Colli Euganei, vocata soprattutto a un turismo attento all'ambiente, a un turismo, usando una parola che va molto di moda oggi, il cosiddetto turismo slow. Insomma, sono dettagli che in un futuro anche prossimo potrebbero fare la differenza nei flussi turistici internazionali, portando nuova linfa a un territorio che ne ha comunque bisogno. Servono autenticazioni, servono dei certificati che garantiscano che un territorio è veramente ricco, non tanto da un punto di vista economico, ma di quantità di offerta turistica di eccellenza che può offrire poi ai turisti. Quindi siamo convintissimi di questo percorso che, ricordo, coinvolge ben 15 amministrazioni comunali e che poi riprende il concetto della destinazione turistica riconosciuta dalla Regione del Veneto. Abbiamo delle eccellenze e soprattutto qui faccio un po' di promozione turistica. L'invito ai tanti veneti, ma anche ai tanti cittadini delle regioni vicine che ci ascoltano, è di veramente venirci a conoscere, di conoscere i benefici della fangoterapia, che ha degli effetti benefici sul nostro corpo inimmaginabili, e quindi vi aspettiamo a braccia aperte a Montegrotto e in tutti i Colli Euganei. Ora noi andiamo avanti con la cronaca, perché ci sono tantissime notizie dal Veneto che vogliamo portare alla vostra attenzione. Andiamo a Costa Bissara, perché sono stati fissati i funerali per l'operaio, vi ricorderete, morto sul lavoro in paese. Si svolgeranno venerdì alle 10:30 nella chiesa delle Maddalene a Costa Bissara i funerali di Antonio Fabris, il dipendente comunale di 63 anni deceduto sul lavoro mentre tagliava l'erba a bordo del piccolo trattore. Lavorava lungo la pista ciclabile di via Martiri della Libertà mercoledì scorso, intento a sfalciare il verde pubblico, quando il mezzo agricolo si è rovesciato finendo nella roggia, incastrando l'operaio. Per lui non c'è stato nulla da fare, che si sia trattato di un malore o di una tragica fatalità. A chiarirlo saranno gli esiti dell'autopsia che si è svolta lunedì. Intanto l'autorità giudiziaria ha concesso il nulla osta per la celebrazione delle esequie. Domani alle 19 la comunità si riunirà nella chiesa delle Maddalene per recitare un rosario. Noi torniamo in studio, dove c'è qui ospite il sindaco di Montegrotto, Riccardo Mortadello. Sindaco, abbiamo visto, ne parlavamo poco fa, insomma, un flusso turistico importante durante i vari ponti che si sono susseguiti fra aprile qui e l'inizio di maggio. Immaginiamo che le cose continueranno su questo percorso, però forse c'è qualcosa da rivedere dal punto di vista della mobilità o comunque del movimento delle persone sui Colli Euganei. Sì, i Colli Euganei sono meta appetibile soprattutto dai padovani nel weekend, che con la macchina arrivano e vanno nei ristoranti, vanno a vedere degli scorci naturali incredibili. A vecchi problemi, quindi quello del congestionamento del traffico, vanno però individuate delle nuove soluzioni. Ora c'è un'epoca nuova. L'elettrico, la mobilità è cambiata. Montegrotto è 10 minuti in treno da Padova, per cui con un biglietto del treno da Padova si può raggiungere la stazione Terme Euganee Abano Montegrotto, però anche in seno all'intero Parco Colli, in seno all'intera destinazione turistica, bisognerebbe fare delle riflessioni appunto per garantire dei sistemi di mobilità e di trasporto che vadano ad alleggerire questo flusso di traffico. A Montegrotto lo scorso weekend che scendeva dai colli si è fatta una
una colonna infinita di auto che poi vanno anche un po' a vanificare una bella giornata, perché il congestionamento del traffico non fa piacere a nessuno, penso anche alle località marittime. Quindi da qui una riflessione su un sistema di mobilità che possa preservare la naturalità e quindi l'ambiente dei Colli Euganei, ma che possa anche dare dei servizi ai cittadini che vogliono recarsi in queste zone. Qui la sfida è molto grande, gli investimenti da fare saranno copiosi, però sono convinto che se 15 amministrazioni comunali, come già sta succedendo, si siedono attorno allo stesso tavolo, si possono trovare soluzioni per magari identificare dei parcheggi scambiatori, per poi portare i tanti turisti e i tanti cittadini a vivere i colli in maniera spensierata, in maniera leggera e soprattutto senza inquinare. Anche perché abbiamo visto ormai nel corso degli anni i Colli Euganei sono stati definiti anche le colline di Venezia. Il collegamento con Venezia, che lo ricordiamo è probabilmente la città più turistica, fra le più turistiche del mondo, quelli bene o male ci sono, anche il poter portare le persone dagli alberghi della zona termale fino a Venezia non sembra più un problema. A questo punto diventa però fondamentale capire come stanno cambiando i flussi, con poca gente che si muove infrasettimana e tantissima gente invece che si muove nel fine settimana, e i rapporti fra comuni diventano fondamentali. Come siete da questo punto di vista? Abbiamo visto che siete stati in grado di sedervi attorno a un tavolo, ma questo è un tema secondo lei che porterà davvero tutti i sindaci a ragionare assieme? Beh, ovviamente le amministrazioni comunali tendenzialmente ragionano avendo come obiettivo il proprio comune. Serve una regia sovraordinata, quindi ecco che la destinazione turistica può essere facilitatrice nei rapporti anche tra amministrazioni comunali, ma soprattutto va riconosciuto un egregio lavoro fatto dalla Regione del Veneto, dall'assessore Canere e da tutto lo staff in merito anche alla gestione del turismo. L'Osservatorio regionale sui dati turistici può darci delle indicazioni corrette per andare a investire e ad agire dove realmente serve. Quindi le prospettive di collaborazione ci sono tutte, poi è ovvio che ogni comune tende a vedere il proprio orticello. Qui sta la grande sfida che come Montegrotto Terme abbiamo colto già dal 2016, sapendo che se funzionano bene tutti i comuni anche attorno alla nostra realtà turistica, funziona bene anche Montegrotto Terme. Vendere Arqua Petrarca per noi significa valorizzare Montegrotto Terme, vendere il Museo Nazionale a Testino significa valorizzare anche il Museo del Termalismo Antico del territorio di Montegrotto Terme. Dobbiamo partire da un concetto, da un presupposto che è quello della comunità euganea, per poi andare a collaborare con la città di Padova, con le terre vicentine, col Delta del Po e per ultima, ma non per ultima, con Venezia, che rappresenta un'unicità al mondo e che anche lì deve un po', la pandemia insegna, capire che non esiste solo un'economia turistica, ma che una città per vivere e per garantire i servizi ai propri cittadini deve occuparsi di tante materie a 365 gradi. Insomma, il Covid potrebbe aver insegnato non solo alle persone ma anche alle amministrazioni che bisogna guardarsi attorno, che bisogna guardare al proprio vicino, a una rete sociale che deve nascere in modo diverso forse da come era prima. Certo è che i Colli Euganei nel corso degli anni insomma, non sono sempre stato un esempio di lavoro in rete, anzi spesso è mancata una regia, questo si è visto con un ritardo poi soprattutto sul versante turistico che ha fatto pagare a tutto il territorio lo scotto rispetto ad altre zone. Ne parliamo fra poco con il sindaco di Montegrotto, Riccardo Montanello. Adesso vediamo un servizio di cronaca che ci arriva proprio da Padova. Arrestato l'aggressore di Don Luciano, il parroco della chiesa di San Daniele. Come sta? Non che tanto bene. È ancora molto spaventato? Sì. Don Luciano Cavazzana non è ancora tornato in parrocchia, non se la sente nemmeno ora che il suo aggressore è stato finalmente arrestato. Il parroco della chiesa di San Daniele, in pieno centro storico a Padova, a pochi passi da Prato della Valle, è stato aggredito e rapinato lo scorso 3 maggio e ora si trova in una struttura per sacerdoti per un periodo di riposo e convalescenza. La squadra mobile di Padova ha trovato e arrestato lo sbandato che è entrato in canonica e lo ha aggredito. Si tratta di un 33enne pregiudicato bellunese senza fissa dimora che bazzica tra Mestre e la stazione di Padova. È proprio qui che lo hanno trovato i poliziotti, arrivati a lui grazie alla lucida descrizione fatta dal sacerdote e dai testimoni dell'aggressione.
L'aggressione è avvenuta all'interno di questo cortile dove si trova la canonica e l'ufficio del parroco. L'aggressore era già stato denunciato 3 volte nell'arco dell'ultimo anno per episodi di danneggiamento e furti. Il parroco è stato aggredito alle spalle mentre stava servendo un pasto ad un mendicante. Il 33enne bellunese è entrato furtivamente in canonica e ha sorpreso il sacerdote afferrandolo con forza al petto in cerca del portafoglio. Dopo averlo gettato a terra, procurandogli una frattura allo sterno, il malvivente è fuggito con il cellulare e tessere bancomat. Visti i suoi numerosi precedenti penali, il 33enne è stato arrestato e portato al carcere 2 Palazzi. Ora noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria, voi state con noi perché torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al Focus TG, siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Tante le notizie dal Veneto, ma abbiamo anche un ospite in studio, abbiamo con noi Riccardo Mortandello, sindaco di Montegrotto, un'area decisamente vocata al turismo, quella dei Colli Euganei, quella delle Terme Euganee, che guarda con un certo interesse a quelli che potrebbero essere i flussi turistici in vista del famoso binomio Milano-Cortina. È vero, sindaco? Sì, ci sono delle occasioni che si presentano di riflesso rispetto a altre tematiche, come ad esempio quella delle Olimpiadi, come ad esempio gli 800 anni dell'Università di Padova, e che da un punto di vista di territorio, di rete imprenditoriale, dobbiamo essere capaci di prendere al volo. Tradotto, le Olimpiadi porteranno sicuramente un grande flusso di turisti. Noi abbiamo delle strutture termali, degli alberghi di assoluta qualità, di livello altissimo. Dobbiamo farci trovare pronti anche per l'accoglienza di questi turisti che possono arrivare grazie alle Olimpiadi, ma anche prevedere un sistema di comunicazione con la montagna, con Cortina. Quindi qui sta la sfida: bene guardare il quotidiano, bene guardare se in città va tutto bene, bene guardare i servizi dell'albergo, ma dobbiamo anche contestualizzarci in un contesto generale che poi ci presenta delle grandi opportunità come quella delle Olimpiadi e come gli 800 anni dell'Università di Padova, di cui stiamo parlando, e arriverà anche il Presidente della Repubblica, quindi tutti motivi vicini a noi che possono darci anche visibilità mediatica. Quindi si torna ancora una volta a parlare dell'esigenza di fare rete, dell'esigenza di guardarsi attorno, di stringere sinergie con un territorio poi più o meno vasto. Questo è tutto da vedere, da capire, naturalmente da programmare. Adesso noi andiamo avanti con la cronaca, perché ci arriva dalla nostra redazione veneziana un servizio su un sequestro milionario da parte delle Fiamme Gialle di Venezia. Frode nell'abbigliamento. Dopo articolate indagini dirette dal procuratore europeo delegato di Venezia, la Guardia di Finanza di Venezia e Padova ha sequestrato in via preventiva beni e disponibilità finanziarie per un valore di oltre 8 milioni di euro, pari al profitto di una frode all'IVA nel settore dell'abbigliamento. Fatture false per 39 milioni che venivano annotate in contabilità e su cui ovviamente veniva detratta l'IVA da parte di una serie di aziende, in particolare 7 aziende che hanno sede presso il centro ingrosso Cina di Padova. Il reato ipotizzato è quello di dichiarazione fraudolenta tramite fatture o altri documenti per operazioni inesistenti. Il meccanismo, ideato dalla comunità cinese attiva sul territorio nazionale, riguardava l'importazione, la distribuzione e la vendita di capi d'abbigliamento provenienti dall'Estremo Oriente, commercializzati da operatori cinesi. Sono aziende che però acquistavano la merce da soggetti prevalentemente della provincia di Prato e di Firenze, nonché dalla provincia di Milano, ai quali emettevano fattura appunto, ma che poi questi soggetti delle altre regioni non versavano l'IVA allo Stato, così evadendo la somma appunto di 8 milioni e mezzo che noi andiamo a recuperare anche in capo agli acquirenti perché riteniamo che fossero consapevoli di questa frode.
Il provvedimento cautelare fa seguito a un altro sequestro di circa 500.000 euro eseguito recentemente sempre dalla Finanza nei confronti di un imprenditore cinese coinvolto nello stesso meccanismo. Singolare anche il fatto che i fornitori che emettevano fatture risultassero vendere molta più merce di quella acquistata. E l'ingente flusso di denaro verso l'estero lascia intendere come le imprese oggetto di indagine siano strutture funzionali alla creazione di liquidità a provento delle frodi fiscali da inviare in Cina. Negli ultimi giorni abbiamo visto spesso operazioni della Guardia di Finanza mirate a scoprire i cosiddetti furbetti del reddito di cittadinanza, decine di indebiti percettori, come si usa dire, fra di loro persone che non avevano alcun titolo per percepire il reddito di cittadinanza. Proprio su questo argomento arriva una nota ufficiale dell'assessore regionale al lavoro Elena Donazzan che dice: abbiamo segnalato 7.500 destinatari, presto altri 900, questo conferma che il reddito di cittadinanza non è, dice l'assessore Donazzan, uno strumento idoneo per accompagnare all'occupazione. Allora, ne parliamo con Riccardo Mortandello, sindaco di Montegrotto Terme. Sindaco, abbiamo visto che, e poi chiediamo anche a lei conferma di questo, è un periodo davvero molto particolare per il mondo del lavoro, con tantissime attività, alberghi, ristoranti, ma anche attività molto diverse. Noi abbiamo qualche esempio con le Malghe, per esempio dell'Altopiano di 7 comuni, in cui è difficilissimo trovare personale per la stagione estiva o anche personale più a lungo termine. Questo non riguarda solo quello che può essere la ristorazione o appunto l'attività di montagna, ma riguarda anche altri servizi. Sta cambiando qualcosa nel mondo del lavoro? Voi avete questa percezione dalle terme? Ma io confermo che c'è una richiesta di personale senza precedenti. Ristoranti, alberghi, attività produttive cercano qualsiasi tipo di lavoratore, dalla reception al fanghino, al bagnino, al cameriere, al cuoco. E questo perché? Perché in parte condivido quanto ha dichiarato nel comunicato stampa l'assessore Donazzan, perché il reddito di cittadinanza sicuramente ha cambiato degli equilibri consolidati che esistevano. In negativo perché appunto a tanti lavoratori preferiscono stare a casa, prendere il reddito di cittadinanza, che è stato preso con una logica che secondo me va completamente rivista, perché può essere utile un aiuto a chi vive nel bisogno, però vanno create delle regole chiare, non può essere una mancetta elettorale per far star buone le persone. Dall'altro il reddito di cittadinanza ha avuto anche questa caratteristica di far emergere un'effettiva problematica italiana, che forse i lavoratori vengono pagati troppo poco rispetto agli altri stati d'Europa, rispetto ad altre realtà, perché solo così si giustificano le grandi professionalità che ad esempio escono dall'istituto alberghiero Pietro D'Abano e che anziché stare in zona, dopo essere state formate, preferiscono andare all'estero. Forse qualcuno dice, anziché prendere 800-900 euro lavorando magari anche 10 ore al giorno, preferisco il reddito di cittadinanza. Quindi qua la riflessione va fatta sempre in termini di sistema, perché se al lavoratore diamo garanzie e soprattutto dignità retributiva, sicuramente una persona preferisce lavorare, però devono esserci queste condizioni. Quindi se il reddito di cittadinanza da un lato, come è fatto così, a me non piace, va sicuramente rivisto, dall'altro ha fatto emergere un'effettiva poca valorizzazione in termini reddituali di tanti lavoratori che vanno altrove a lavorare o che preferiscono addirittura non lavorare con reddito di cittadinanza a un lavoro che in tanti casi è anche sicuro a tempo indeterminato. Questo si innesta su una fortissima polemica, l'abbiamo vista nei giorni scorsi a livello nazionale, in cui si parlava degli stipendi, proprio soprattutto per giovani e giovanissimi, perché si avvicinava per la prima volta al mondo del lavoro e riguardava in particolar modo il mondo della ristorazione. Non so se il sindaco Mortandello abbia seguito la vicenda. Fatto sta che spesso si parla di questo rapporto fra una sorta di praticantato, di ingresso nel mondo del lavoro che non dovrebbe essere retribuito. Ci sono forti polemiche proprio in questo momento, quindi secondo lei è tutto un sistema che va rivisto dall'inizio poi fino alla pensione, tra virgolette?
Ma è un sistema, abbiamo conosciuto i voucher qualche anno fa, è un sistema che tenta di rinnovarsi ma che ha paura di fare scelte radicali. Per scelte radicali io intendo avere poche regole ma chiare, e chi va fuori da queste regole deve essere punito. Solo così riusciremo veramente a cambiare le cose, perché ci ricordiamo che anche i voucher di per sé erano un'iniziativa molto valida, salvo poi verificare che alcuni lavoratori lavoravano mesi, anni con i voucher. Al lavoratore va data una garanzia in termini contrattuali e in termini reddituali, ovviamente compatibilmente con quanto può far guadagnare all'imprenditore a cui dà lavoro, per cui va fatta una tutela sicuramente più che del lavoratore, del lavoro in quanto tale, e anche una tutela di quegli imprenditori che oggi sfidano tante criticità, investono capitale proprio per dare ovviamente un'equa redistribuzione da un punto di vista reddituale alla propria impresa, ma anche per garantire posti di lavoro. Quindi vanno cambiati proprio i paradigmi, secondo me vanno fatte delle norme sul lavoro molto più semplici, molto più chiare, e qui sono chiamati anche i sindacati a contribuire a una semplificazione, perché in tante circostanze ci si arrocca su diritti che poi penalizzano nei fatti i lavoratori. Ad esempio nel nostro caso del settore termo-alberghiero, tanti diritti conquistati dai lavoratori termali in 30 anni in poche mosse sono stati completamente azzerati in nome di un'economia che è sempre più di spinta liberista, che deve garantire delle flessibilità che poi vanno a danneggiare non solo i lavoratori ma anche gli imprenditori stessi, con conseguenze negative, perché i turisti quando arrivano vogliono qualità, vogliono essere serviti bene e vogliono trovarsi a proprio agio. Di sicuro possiamo dire con certezza che un'azienda in cui si vive bene può dare al turista, dove si crea anche un'empatia, quel qualcosa in più. Andiamo avanti con la cronaca, torniamo in provincia di Venezia, condannato a 3 anni e 6 mesi per violenza sulla moglie. Vediamo. È stato condannato dal Tribunale di Venezia ad una pena di 3 anni e 6 mesi di reclusione al termine di un processo con l'accusa di violenza sessuale aggravata nei confronti della moglie. I fatti risalgono al 2018. L'uomo era rientrato nell'abitazione della coppia a Castello in stato di alterazione alcolica e dopo aver minacciato la moglie con un coltello l'aveva costretta a subire un rapporto. In casa erano presenti anche i 2 figli della coppia ed era stato lo shock provocato ai bambini a convincere la madre a sporgere denuncia. Peraltro la donna aveva raccontato che prima di allora non si erano verificati episodi analoghi. Il processo si è svolto con rito abbreviato, un percorso più rapido che ha permesso uno sconto di 1/3 della pena. Dopo la denuncia la vittima si era dovuta trasferire in una casa alloggio a Roma, ma la donna si era anche dovuta separare dai figli che erano stati accolti dai nonni. Abbiamo ospite in studio Riccardo Mortandello, sindaco di Montegrotto, che è stato con noi per commentare i fatti del giorno, approfondire l'attualità di temi che secondo noi ci porteranno anche oltre l'estate. Primo fra tutti quello del mondo del lavoro, della difficoltà di trovare personale per tantissime aziende. Anzi, se i nostri telespettatori vogliono segnalarci, raccontarci la loro storia, i nostri microfoni sono sempre aperti per tutti, per creare un'inchiesta, per fare luce anche su un fenomeno piuttosto nuovo al quale si sta cercando di dare risposte, ma spesso mancano proprio gli strumenti per farlo. Sindaco, prima di lasciarla andare le chiediamo una promessa, quello che può essere un'indicazione per il futuro del suo territorio, lavori in corso, cantieri in arrivo. Ma le promesse di solito si fanno in campagna elettorale, noi fortunatamente le elezioni le abbiamo vinte ad ottobre, però vi lascio con un bel messaggio. Nel mese di luglio, grazie a una collaborazione con RFI, Rete Ferroviaria Italiana, inizierà la sistemazione e l'ampliamento delle banchine della stazione ferroviaria Tarmeugane Abano Montegrotto. Un percorso di rinnovamento della stazione che poi seguirà nei prossimi anni a un rifacimento completo. Entro fine anno partiranno i lavori, partirà l'appalto per il rifacimento di viale della stazione, nel tratto appunto che va dalla stazione fino al nuovo viale della stazione, e poi ci sono tante novità che potrebbero emergere da un punto di vista turistico rispetto agli hotel che attualmente sono dismessi. Alcuni verranno acquisiti in fase d'asta fallimentare con delle
dei progetti di sviluppo che sono già sul nostro tavolo, e poi ci sarà l'abbattimento dell'ex hotel Rio d'Oro, dove finalmente a fine maggio andremo in consiglio comunale per dare il via libera alla casa di riposo di Montegrotto Terme. Allora, ci segniamo tutti questi appuntamenti sul taccuino, poi ne parliamo di volta in volta. Noi ringraziamo Riccardo Mortandello, sindaco di Montegrotto, che ci ha fatto compagnia, è venuto qui in studio con noi ad approfondire i temi di giornata, l'attualità, la cronaca. Grazie, l'aspettiamo per parlare ancora una volta di turismo e non solo. Grazie a voi dell'ospitalità e vi auguro tanta salute e buoni giorni. Noi torniamo in studio, ma solo per lanciare la pubblicità. State con noi, torniamo fra pochissimo, siamo in onda fino alle 13:30. Buongiorno, bentornati al Focus TG, siamo in onda anche oggi in diretta per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Andiamo subito nel Trevigiano per una notizia importante. È da ieri sera di nuovo in libertà Samuel Seno, il poliziotto trevigiano di 28 anni arrestato con l'accusa di omicidio stradale per aver provocato l'incidente in cui domenica a Paese ha perso la vita Davide Pavan, 17 anni, di Morgano. Il pubblico ministero Mara De Donà non ha ritenuto che sussistano i presupposti per confermare la misura cautelare degli arresti domiciliari. La reiterazione del reato, che nel caso di specie non dovrebbe esserci, comunque un pericolo di fuga che non c'è e un pericolo che lui possa inquinare le prove. Quindi il pubblico ministero ha deciso di rimetterlo in libertà. Questo non prevede che non ci siano responsabilità penali, ma prevede semplicemente che nell'immediato lui possa anche organizzare un minimo la sua vita, che è sconvolta al momento attuale. Il 28enne, risultato con un tasso di alcol nel sangue che l'avvocato specifica essere sopra 1 grammo per litro ma ben inferiore all'1,50, si era messo al volante per rientrare a casa l'altra sera. Qualche minuto dopo aver lasciato i compagni del rugby Paese, con cui aveva festeggiato la fine del campionato, il tragico schianto. Secondo la ricostruzione dei carabinieri, che per il legale va comunque approfondita con una perizia specifica sulla dinamica, all'altezza di una curva lungo via Olimpia la sua Volkswagen ha invaso la corsia opposta, centrando lo scooter che sopraggiungeva dall'altra direzione, quello di Davide, che da Castagnole, dove aveva riaccompagnato a casa la fidanzatina, stava ritornando a Morgano. È stato lo stesso 28enne a chiamare subito i soccorsi. Il ragazzo è sotto shock, è inutile fare tanti giri di parole. Non è in grado al momento attuale di ricordarsi quello che è successo, come è stato l'iter del sinistro. Il ragazzo sta pensando solo ed esclusivamente alla sua famiglia e alla famiglia del minore, che è venuto a mancare purtroppo, e questo per lui è devastante. Il 17enne ha perso la vita sul colpo. Il pubblico ministero ha disposto sul corpo del ragazzo l'autopsia fissata per giovedì e affidata al medico legale Alberto Furlanetto. L'indagato intanto ha chiesto di poter avere un contatto con i genitori di Davide. Al momento attuale, finché non ci sono certezze, è forse un elemento che può essere utile a lui da un punto di vista psicologico, però non da un punto di vista di una strategia difensiva, quale che sarà ovviamente. Quindi lui si vorrebbe mettersi in contatto con la famiglia, cosa che probabilmente faremo però più avanti. Chiudiamo la pagina della cronaca per ora, pronti a riaprirla dovessero arrivare notizie dalle nostre redazioni in tutto il Veneto. Andiamo a vedere la situazione della frana di Perarolo nel Bellunese, frana che è monitorata ma stabile dall'intervento di un anno fa. Grazie all'esplosione di una parte del corpo di frana i benefici sono evidenti, si sono tradotti nel calo di velocità della colata. La porzione più stabile, a valle della cosiddetta berlinese, si muove mediamente con una velocità di circa un paio di millimetri al giorno. Proprio in quest'area verranno posizionate delle mire per tenere sotto controllo l'evoluzione dell'attività. A breve, appena completate le procedure di gara, la Regione con Veneto Strade opererà per consolidare l'argine in destra Boite a tutela degli abitati e il cosiddetto piede di frana in sinistra con diversi drenaggi superficiali e non. Uno studio redatto con l'Università di Padova, fa sapere l'assessore Giampaolo Bottacin, che abbiamo appena visto, ha confermato che sono di molto ridimensionati i rischi di cedimenti della frana, della massa franata, con la conseguente
onda di piena. Anche di questo poi vi terremo informati. Adesso andiamo sulla superstrada pedemontana veneta, grandi calamità, ma è solo un'esercitazione dei vigili del fuoco. Oggi c'è un'esercitazione estremamente complessa, inserita in un campo di esercitazioni stabilite dal Ministero dell'Interno, che ha deciso ormai da un paio di anni di potenziare la risposta del Corpo Nazionale e anche di tutte le componenti di protezione civile alle micro e macro emergenze. Galleria della superstrada pedemontana veneta, nel tratto ancora chiuso al traffico di Sant'Urbano di Montecchio Maggiore, in azione 31 vigili del fuoco per 45 unità di pronto intervento. Testata un'esercitazione complessa che ha richiesto l'apporto di più specialità del corpo. Allora, oggi abbiamo simulato un incidente stradale a seguito di un distacco roccioso provocato da un sisma. Abbiamo previsto che ci siano un camion alimentato a GNL. C'è una macchina coinvolta nel crollo del terriccio e un'altra vettura che è stata ritrovata. Obiettivo: misurare la reattività del dispositivo colonna mobile regionale nell'ambito delle grandi calamità. Una esercitazione a carattere nazionale in corso da settimane che in Veneto coinvolge 500 vigili del fuoco. Qui, oltre al reparto NBCR, sono intervenuti anche i cinofili nel recupero di eventuali vittime sepolte nelle auto dallo smottamento del terreno. Noi abbiamo voluto sì testare la risposta dei vigili del fuoco, che è una risposta regionale perché si tratta di un sisma, quindi è una microemergenza, e quindi dobbiamo testare la risposta dei vigili del fuoco, ma anche il coordinamento con le altre componenti di protezione civile che necessariamente intervengono in questi scenari. Soprattutto nelle strade extraurbane principali, nelle autostrade, la velocità di intervento e il liberare, fra virgolette, il campo velocemente determinano delle maggiori condizioni di sicurezza per la fluidità veicolare e per il non verificarsi di ulteriori incidenti stradali. È stata dura, ma siamo formati anche per questo. Un appello alle persone che vi guardano, che potervi una mano, in che modo potrebbe fare? Ma l'importante è che quando ci sono delle calamità non intralcino i soccorsi, quello è fondamentale. E poi soprattutto lasciano libero anche le linee telefoniche, perché sono fondamentali le trasmissioni in calamità. Andiamo letteralmente in riva al fiume Brenta, dove una vecchia fabbrica abbandonata sta facendo passare qualche brutto momento all'amministrazione comunale. Sigilli alla Lametal di Oliero, area sottoposta a sequestro penale. Qui dentro nessuno sa esattamente cosa ci sia, nessuno sa quanto costerà ripulire quest'area, si sa solo che la popolazione e le amministrazioni sono preoccupate, tanto che il sindaco di Valbrenta, Luca Ferrazzoli, ha in ballo un'ordinanza proprio sulla Lametal. Ne parliamo con lui. Sindaco, sta arrivando un'ordinanza, che cosa sta succedendo qui dentro? Ci sono due momenti fondamentali, ovviamente il primo è quello di mettere in sicurezza l'area, quindi la prima ordinanza, sempre su indicazione di ARPAV, sarà quella di ordinare al proprietario di far sì che non ci siano delle conseguenze dannose per l'ambiente, e quindi bisognerà fare in modo che tutto quello, diciamo, che è materiale a rischio, perché come ricordiamo qui c'è vicino il fiume e quindi bisogna evitare che qualsiasi tipo di sostanza pericolosa possa dilavare verso il fiume, quindi va fatto un primo intervento in modo che ciò venga impedito. Dopodiché entra in ballo la seconda fase, bisognerà approvare un piano di bonifica che necessiterà di tutta quell'attività che serve a definire una volta per tutte la messa in sicurezza dell'area. Il sito le è stato affidato in quanto custode, lei ha avuto modo di entrare e che cosa ha visto qui dentro? Io ho avuto modo di accedere ovviamente nel sopralluogo e nel momento in cui mi è stato affidato il bene. Noi ovviamente abbiamo visto quello che c'è, cioè la presenza di alcune sostanze che devono essere accertate, perché ovviamente poi servono degli approfondimenti, però sostanze che a prima vista, a primo acchito, sembrano pericolose per i motivi che abbiamo detto. Quindi adesso deve subentrare una seconda fase, che è quella della messa in sicurezza, come ho detto, dello smaltimento, per poi avvicinarsi alla seconda, che è quella appunto della bonifica totale dell'area.
Questa sera nel TG Bassano avremo approfondimenti anche su questo tema, dovrebbero arrivare le prime indiscrezioni, le prime informazioni su quello che è stoccato all'interno di questo vecchio sito produttivo. Rimaniamo in zona perché ci sono lavori in corso da parte di Enel in un canale che fornisce acqua per l'irrigazione di una vasta area della Bassanese, però il canale è ancora in secca. Coldiretti l'ha già definita l'estate, una delle estati più calde degli ultimi 10 anni. Di certo questo è un periodo di estrema difficoltà per l'agricoltura del nostro territorio. C'è siccità, non si prevedono precipitazioni nei prossimi giorni e noi ci troviamo di fronte a una situazione di grande emergenza a nord del Bassanese, dove dei lavori in corso che rischiano di prolungarsi fino a fine mese stanno mettendo in ginocchio l'agricoltura e le coltivazioni del posto. Siamo tornati lungo la Valsugana, nel cantiere all'altezza dello svincolo per Solagna, e come potete vedere il canale che dovrebbe portare acqua ai terreni della zona a nord di Bassano è ancora completamente a secco. Il tempo passa e anche le piogge previste nel weekend saranno fenomeni a carattere sparso, non sufficienti nemmeno a tamponare la situazione. A rimetterci non sono solo gli agricoltori, è un intero comparto, ci sono anche le aziende e i cittadini. Le risposte fin qui fornite da Enel non hanno ancora chiarito eventuali responsabilità. Serve fare chiarezza su tempistiche, danni e rimedi, e noi di Rete Veneta continueremo a cercare risposte alle tante domande ancora inevase. Abbiamo visto l'agricoltura di tutto un territorio sta cercando di capire come superare questa fase. Sarà probabilmente una fase molto difficile per tutto il Veneto, quella della siccità, e un altro comparto del settore primario, quello dell'allevamento, chiede aiuto dopo l'influenza aviaria. 35 focolai da ottobre, oltre 4 milioni di capi abbattuti, i numeri dell'epidemia di aviaria che ha colpito gli allevamenti avicoli della provincia di Padova. Ora, superata la fase dell'emergenza, Coldiretti chiede alla Regione che vengano al più presto svincolati i fondi assegnati al Veneto per i danni diretti subiti dagli allevatori. Si tratta di uno stanziamento del Ministero della Salute di 57 milioni di euro relativo alle perdite conseguenti agli abbattimenti obbligatori dei capi negli allevamenti per arginare la diffusione del virus. Fin da subito ci siamo mossi nel regionale per chiedere all'assessore della sanità Nazzarin di fare presto e sbloccare quelle risorse stanziate per gli aiuti diretti negli abbattimenti, 57 milioni di euro. Auspichiamo che a breve queste risorse riescano ad entrare nel circuito della filiera avicola del nostro territorio e con queste riuscire a dare un inizio di liquidità. La mancanza di liquidità e l'aumento di costi di produzione dovuti ai rincari delle materie prime e delle forniture elettriche stanno rendendo difficoltosa la ripresa. Il settore avicolo nella nostra provincia vale 120 milioni di euro, conta 312 allevamenti e oltre 6 milioni di capi, concentrati per lo più nella zona della Bassa Padovana, con una produzione di 91.000 tonnellate. Oltre ai danni diretti, dunque, Coldiretti chiede anche un anticipo dei pagamenti indiretti. Altri 30 milioni di euro stanziati dal governo, dove stiamo in attesa del decreto attuativo per riuscire a mettere anche queste risorse nel circuito veneto e nazionale per tutte le aziende che hanno avuto queste problematiche. Speriamo nella celerità, sono ormai 8 mesi, dobbiamo fare presto, le aziende, gli imprenditori aspettano solo un segnale positivo in questa difficile vicenda che purtroppo ci ha segnato l'agricoltura padovana, regionale e nazionale. Restiamo in questa pagina dedicata al settore comunque primario, e c'è di mezzo anche la filiera lattiero-casearia. Ci sono importanti novità per le latterie vicentine, ad esempio. Prima riunione per il nuovo consiglio di amministrazione della società cooperativa agricola Latterie Vicentine, che per la quarta volta ha riconfermato presidente Alessandro Moccellin. 1 milione di ettolitri di latte lavorati all'anno, una pandemia appena lasciata alle spalle, il futuro incerto. Produrre 1 litro di latte oggi costa circa il 30% in più di un costo medio degli ultimi 5 anni.
E cosa vuol dire questo? Per alimentare le nostre vacche oggi dobbiamo spendere, se prendiamo a riferimento il mais, che è diciamo, la materia prima per antonomasia, con la quale si distribuisce energia appunto agli animali, è cresciuto del 100%, più del 100% in questi giorni. E lo stesso discorso vale per la soia, che è la materia proteica per antonomasia. Costi lievitati del 30% a cui la cooperativa sta cercando di far fronte. Se la qualità e la territorialità del prodotto non si discute, un aiuto deve arrivare anche dal cittadino consumatore. Domani mattina ci saranno degli aumenti inevitabili, ma questo servirà per salvare le nostre stalle, che poi per quel che riguarda la zona vicentina sono stalle che sono quasi tutte familiari, che però generano occupazione e soprattutto mantengono il territorio inalterato, così come ci piace vederlo. Nonostante un fine anno che già iniziava a risentire dei pesanti aumenti, il 2021 è stato chiuso con numeri positivi per la società, che continua a rinnovare l'impegno che l'ha contraddistinta nei suoi 21 anni di storia. Noi non acquistiamo sul mercato latte proveniente neanche fuori dai confini veneti, quindi capite anche voi che quello che facciamo è tutto diciamo, a beneficio del territorio stesso. Noi non vogliamo delocalizzare, noi vogliamo rimanere in questo territorio, ovviamente abbiamo bisogno del sostegno di tutti. L'agricoltura, l'abbiamo visto, non se la passa benissimo, ci sono tutte le caratteristiche nel DNA proprio di questo settore in Veneto per superare anche questa crisi. Le cose non vanno bene però nemmeno per le famiglie, vediamo il servizio. Bisogna pensare di poter dare anche quindi prestiti, qualcosa per poter spalmare questi aumenti in più anni, altrimenti veramente diventa quasi, non dico impossibile, ma diventa molto molto difficile per queste famiglie arrivare a fine mese. Toccare con mano ogni giorno le difficoltà dei propri clienti alle prese con l'incubo rincari. Aziende e famiglie in una situazione drammatica e legate a doppio filo. Quello degli istituti di credito è un osservatorio particolare che spinge a ribadire la necessità di un intervento urgente dello Stato. Se ci ricordiamo 2 anni fa, momento Covid, con attività chiuse, lo Stato con le coperture al 100%, i famosi prestiti Covid, aveva permesso alle aziende di spalmare in 5 anni o in 6-7 anni quello che era il maggior, o in quel caso era la minore entrata, ma comunque il costo, quello che ci stavano rimettendo in 5-6 anni. Oggi, se io penso all'aumento dell'energia, che di fatto è stata improvvisa e non era prevista, sarebbe importante che lo Stato pensi a dei prodotti, a dei prestiti tipo Covid. Intanto si guarda al 2022 confermando di aver retto la tempesta del biennio pandemia. L'Assemblea dei Soci ha approvato all'unanimità il bilancio di esercizio 2021 che vede per l'Istituto di Credito Cooperativo con base a Orsago e attiva nelle province di Treviso, Venezia e Pordenone un netto miglioramento degli indici patrimoniali e un risultato di esercizio pari a 17,8 milioni di euro, più 65% rispetto a fine 2020, con crediti deteriorati ridotti di 235 milioni negli ultimi 3 anni. E mentre nelle banche della provincia di Treviso continua lo stillicidio di filiali, un comune su 5 ha appena uno sportello attivo, 1 su 10 nessuno, la scelta qui è non solo mantenere le 48 filiali esistenti, ma aprirne di nuove. Noi continueremo invece a presidiare il territorio, i comuni, in modo di garantire a tutte le fasce di utenze e di utenti la possibilità di accedere in banca da noi. Ora passiamo a parlare di sanità. Continuano ad arrivare segnalazioni dai nostri telespettatori su varie situazioni, se non casi di mala sanità conclamata, però disorganizzazione, problemi, situazioni che creano disagio alle persone, soprattutto anziane, che hanno a che fare con la sanità. Nell'ULSS 7 Pedemontana è accaduto questo, sentite. Un'operazione che si può fare subito, ma lontano, oppure sotto casa, ma chissà quando. Una lunga trasferta con tanto di accompagnatore e ore di attesa in ospedale per le visite di rito. E non è tutto, arriva l'ennesima segnalazione di disorganizzazione nell'ULSS 7 Pedemontana, grazie a una coppia che ha deciso di far sentire la propria voce su quanto sta accadendo nell'azienda sanitaria diretta da Carlo Bramezza. Tutto inizia a ottobre con una visita di controllo per la prostata del marito e l'urologo consiglia l'intervento, che può essere fatto in tempi piuttosto rapidi a Sant'Orso oppure nel giro di un paio d'anni a Bassano. Voi che cosa avreste fatto? Perché ha detto che qui all'ospedale di Bassano avremmo dovuto aspettare minimo 2 anni.
Vabbè, noi abbiamo acconsentito, però mai ci saremmo immaginati quello che ci è capitato dopo. Ed ecco cos'è successo subito dopo. Dopo 7 mesi, 10 giorni fa, 15, ci chiamano per la visita per fare il preoperatorio a Sant'Orso. Al che, siccome mio marito non guida, ho dovuto chiamare una persona che ci accompagni a Sant'Orso. Dalla mattina alle 8:30 che avevamo il primo appuntamento per fare gli esami, verso mezzogiorno avevamo finito, però ci hanno fissato l'appuntamento per la visita con l'anestesista alle 5 di sera. Alla fine i due sono rimasti 10 ore in ospedale con tutte le conseguenze del caso. Sentite. Come due cretini a cercare di far passare il tempo, siamo andati a mangiare fuori, abbiamo dovuto pagare il pranzo a quell'accompagnatore e insomma pagare la benzina. E allora che cosa ci sta a fare l'ospedale a 2 chilometri da casa mia? Non lo so io se questo è il modo di organizzare la sanità nel Veneto che va tanto bene. Per non parlare della trasferta comunque impegnativa per 2 persone anziane. Un viaggio lungo perché c'era l'orario di punta, chilometri di coda e quindi non è stato piacevole insomma passare quella giornata. Siamo arrivati a casa stanchi, sfiniti tutti e due e io non sono per niente contenta delle decisioni che prendono. Una richiesta per chi organizza la sanità della Pedemontana, simile a molte altre che arrivano ogni giorno a noi di Rete Veneta, ma anche ai sindaci del territorio. Una richiesta molto semplice. Che ci pensassero un po' anche agli anziani, quelli che organizzano le visite, le operazioni, che ci pensassero un po'. Andiamo ora a vedere la situazione del tram di Padova. Il TAR ha dato ragione al progetto, quindi il progetto può proseguire, bocciate le richieste del comitato. A questo punto insomma i lavori partiranno, a meno che il Consiglio di Stato, che è insomma l'ultimo ente a cui si può fare, l'ultimo organo a cui si può fare ricorso, non cambi le indicazioni, e il comitato ha detto già che vorrà andare anche davanti al Consiglio di Stato. La bocciatura significa che i lavori a novembre dovrebbero partire. Partiranno per questa nuova linea del tram che andrà da Volta Barozzo fino alla stazione e che il sindaco ha già promesso saranno lavori con il più basso impatto possibile, quindi che disturberanno meno possibile i residenti. Certo, i disagi ci saranno, è inevitabile questo, i timori sono quelli che possano danneggiare il commercio oltre che avere un forte impatto ambientale. Cosa pensate del tram? Perché... aspetti, scusi. Non vedo l'ora che ci sia. Non vede l'ora che ci sia perché? Perché abito a Volta Barozzo e sono stufa dello smog in via Facciolati. E il comitato che dice no alle rotaie, siete d'accordo? No, voglio il tram. Vabbè, ma in qualche modo bisogna pur fare. Se vogliamo cominciare ad avere una città più pulita non c'è alternativa. Soddisfatta dunque l'amministrazione comunale per la sentenza del TAR, smontata la tesi del comitato no rotaie, che comunque ha annunciato ricorso al Consiglio di Stato. La battaglia legale dunque non finisce qui, ma si tratta di una vittoria significativa a favore della realizzazione della seconda linea del tram, quella dalla stazione a Volta Barozzo, passando per l'ospedale. Ancora viabilità, ma stavolta a Vicenza. Andiamo a parlare nuovamente del passaggio a livello di via Anconetta. Futuro e soluzioni possibili per la soppressione del passaggio a livello di Anconetta. Questo è l'obiettivo dell'incontro tra sindaco, RFI e comitato dei residenti di un quartiere da anni diviso dai binari. Io ho convocato un tavolo con RFI per capire lo stato dei fatti rispetto a tutte le idee che abbiamo ascoltato nel dibattito politico. Ho chiarito che i protagonisti del tavolo devono essere sicuramente gli enti istituzionali, quindi il Comune, la Regione ed RFI, che poi ci mettono anche le risorse. Abbiamo chiesto ai comitati di quartiere di partecipare perché deve essere comunque lo sviluppo di una progettazione condivisa con il territorio, e ho chiesto ad RFI già da alcune settimane di mettere a confronto tutta una serie di ipotesi che abbiamo visto in questi anni per capire i pro e i contro, la fattibilità tecnico-economica, tutto quello che serve, per poi portarlo in quartiere e condividere una scelta appunto con il quartiere. Sovrappasso o sottopasso stradale, dall'interramento ferroviario relativo al passaggio a livello della linea Vicenza-Schio in viale Trieste-Anconetta, ipotesi più volte ribadita dai residenti perché considerata meno impattante all'ipotesi del cavallo
cavalca via. Sul tavolo di discussione le criticità di ogni soluzione. Le soluzioni sono quelle che o sotto le auto o il treno o sopra il treno o le auto, queste non è che ci siano molte soluzioni. Lei sa benissimo che io sto spingendo moltissimo per portare sotto il treno il passaggio a livello. Speriamo che poi fra un mesetto, come si è concordato, di ritrovarci e vediamo queste 4 soluzioni. Obiettivo trasparenza, insomma, e noi di Rete Veneta vigileremo affinché le istanze dei cittadini vengano ascoltate. Allora, sono arrivati in studio in questo momento i dati dell'emergenza Covid, sono questi di questa mattina, ve ne diamo lettura rapidamente. Sono 4.141 i nuovi casi riscontrati dall'azienda Zero della Regione del Veneto, che portano il numero dei casi attualmente positivi in Veneto a 54.143. Questa situazione ci permette di capire anche lo stato della sanità. In Veneto abbiamo 788 persone ricoverate in area non critica, di cui 482 che sono ancora positive. Ce ne sono 43 ricoverate in terapia intensiva, di cui 24 positive e 19 che si sono negativizzate. Il bilancio rispetto ai giorni scorsi è negativo di 15 unità per quanto riguarda l'area non critica ed è sostanzialmente in pari con le terapie intensive. Questo vuol dire che sì, c'è una diminuzione dei casi, c'è una diminuzione magari del numero di persone positive, ma le terapie intensive restano comunque impegnate. In Veneto purtroppo sono da segnalare anche 7 decessi nelle ultime ore. Questa era l'ultima notizia del nostro Focus TG. Noi ringraziamo Fabio Verin e Alessandro Costacurta per la regia. Ringraziamo tutti i colleghi che ci hanno permesso di portare nelle vostre case, assieme ai tecnici e agli operatori, tutte le notizie dal Veneto. Ringraziamo il sindaco di Montegrotto Riccardo Mortandello, che è stato ospite qui in studio con noi per commentare le notizie di giornata. Vi invitiamo a seguire TG Bassano e TG Vicenza di questa sera per tutto quello che non è stato detto fin qui e vi auguriamo un buon pomeriggio.